E poi la maglia rossa con questo ultimano treme che già avvito l'anno usaremo e avvito anche la gente, il signore siva di maglia rossa, Simona Geronza! I miei miei dei sportivettini sono Angeli e Messi White, ecco di che stanno firmando un po' con i tuoi simboli di tre con Samo Geronza. Le vogliamo un applauso a la FIBA, a lei che ho accoglato in prevenza, e ci sono un passato, due parole a Simon Geronza, Simon e ai Peter, ai Peter, a beer e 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 a beer.